Non c'è il bravo che fa. La rivoluzione. Se sei in tu sangue andavo il prossimo. Io non mi scusavo solo a mettere sopra no. Infatti sta Oreste, sta pieno di peli, soprattutto sulle gambe, lo chiamiamo Forrest Gump. Penelope non ce l'avevo mai, infatti la chiamiamo Penelope Pucci. Amica di mia mamma, per noi giovani la mamma è un riferimento, avevo 7-8 anni, sì mamma dimmi la verità. Mamma mi ha portato la cicogna. Mia mamma non lo so figlio mio, era un uccello grande ma non mi arriva. Non mi ricordo. Per noi giovani la mamma è un riferimento soprattutto quando non ti senti bene, ti fa male un petto, guardi mamma e dici mamma mi fa male in petto, mamma che l'affettezza? Mamma se sto a te una in casa, che l'affettezza trazza? Mamma fa male a capo, fa che influenza, che le sta girando? Sandra, tu quando appena da casa nostra? Quando tu sei giovane vuoi scendere, più ne fai, vuoi scendere, mamma da rete a rete, ma che fai? Ma uscì? No, ma guarda a casa di biglioni, sicuro, Stai per lavarti, che fai? Te lava? Tu scendi e prendi il colpo di fetto. Ma la cosa, lava da pizza. Un lavo da pizza è una responsabilità, perché tu sei in tu bagni tu lavandi. Cioè, ma pizzi mi, che cattivo. Io tu cammino e la lince e la lancia, no, la lancia col film no. Decidi di fare tutto un colpo solo butta scella, prima coscia di un cazzo sotto a piacere, fino a te ti piace, ma quando si tu lavandi. Cioè, non è che mi faceva doccia a chi su. Però è un'ottima scusa per chiamare il tuo titolare di scendo non ci non vengo, mi sento a pizza. È successo belle. Molto conservatrice, me ne sono accorto davanti all'ultimo cambio stagione, buttai una maglietta a mia mamma e ho detto ma chi fai la butti? Questo è puro consumismo. Sì mamma è pure consumato. Da 3 anni fa che era a manica lunga, col fatto che sai fare la sarta me l'hai fatta a manica corta e chi stanno a canottiere. Era marcata americanini, c'è rimasti solo lì, penso la gettare sta maglietta. No, fa busto ai poverelli, va a chiesa. L'ultima busta che ci ha fatto poverello fuori la porta, guardate ahí, e tu hai questa nerice, c'è accanto una maglietta, e chi guardate che fai schifo. Fissate per il mangiare. Guai a tornare a ora di pranzo e dire vicino a tua mamma, io non mangio, io non ho fame, che lei inizia con la solita cantilena. Tu non tieni fame perché prima di salire ti sei mangiato qualcosa. O si trasforma, se non mangi molto mangi stasera perché non pazzitto. E se non mangi stasera tu mangi rimane. Una volta mi ha fatto mangiare quel puttone al rado, 24 mesi. Una fettina di pollo è stata una settimana in tuo forno, ma guardava e ti fa l'uomo, pigliami via. Vai. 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 Vai a fare complimenti a tua mamma per quello che cucina, perché dimentica tutto il resto e fa sempre che la do più. Sapevo che ti piace un fa. La domenica mia mamma fece il pesce e spada e disse mamma pure. Mamma mia, lunedì pesce e spada, martedì spada, mercoledì spada, giorni la già da rispondere a bastone. Gli amanti della mamma a Napoli sono i cantanti neomelodici. I più famosi nel mio quartiere sono i fratelli Pezzella, famosissimi per i loro video perché qualsiasi video che fanno sta sempre uno dei due che fa il buono e l'altro che fa il cattivo sta sempre così. Non c'è un vero cantante neomelodico, se almeno una volta mi ha fatto video a Maggiolino. C'ha da mandare niente, scogli, topo, che sono nel Napoli, sabbia nera fondente a destra, all'altro non va. Il castello e il mare così pesce, il pesce busto, il pesce pannolini, il pesce assorbente, una nuova razza di pesce, la molta scena a Napoli. La canzone parla di chirurgia, inizia il fratello che non fa vedere. Da chirurgo sono sciato, il naso mi sono aggiustato. Secondo me Quando mi si sei sbagliato, ti narecchia un lato. Dramma! Attamo mamma! Cucciano tu se ne vacca! Perché se a Napoli vuoi fare il cantante neomelodico, ogni canzone a mamma tamburi sempre. A tamburina, tamburina.